no no vorrei risponderti sì ma non riesco ed il mio nolo contiene già al suo interno tu se puoi cercalo e afferralo non farti ingannare dalla sua veste esteriore negativa contraria opposta guarda oltre la corteccia di questo scudo fatto di pensieri e sogni oltre questo cielo notturno di delusioni e inganni patiti o voluti guarda attraverso la mia nebbia e ritrova la strada che ho percorso e le orme lasciate dietro di me per sicurezza non per inesperienza e raggiungimi dove custodisco ancora gelosamente qualche certezza no così maschero il mio rispondere al tuo richiamo così mi difendo dalla fragilità del mio volere così aspetto che tu lo capisca cosa voglio dire e a leggere e solo a te lo dico adesso poco convinto forse recitando forse involontariamente offendendo ed evitando l'opportunità di conoscere cosa per te sento ma in questo caso fuggire o non capire fa lo stesso